Alla ricerca del villaggio scomparso, parte 2. Esisteva dietro Muravera un villaggio di epoca preistorica che oggi è completamente scomparso e dimenticato? Non lo so, ma qualche indizio mi ha fatto credere che così potrebbe essere, e se vi guardate la prima parte capirete quali sono questi indizi che mi hanno indotto a fare questa ricerca. Intanto siamo a Muravera, un paese di 5.000 abitanti nel sud-est della Sardegna, il Sarrabus, una subregione della Sardegna che comprende 5 paesi. Alle mie spalle si vede la foce del Flumendosa, sulle cui sponde sorgono questi paesi di cui ho parlato. Oggi andiamo a cercare le tracce dell'insediamento stesso. Ho fatto qualche decina di metri sopra lo spelone roccioso in cui sorge, diciamo, quel tafone, e passando dalla parte, diciamo, ovest, cerco delle tracce che possono essere resti di muri o dei coci o comunque delle testimonianze che mi facciano magari intendere che ci sia stata antropizzazione. Allora, mentre mi avvicino a quello che è il mio obiettivo, intanto ecco, cominciamo a scorgere tracce di muri. Questi sono chiaramente muri fatti dall'uomo, ma non confutano la teoria, perché potrebbero essere anche successivi al periodo di cui stiamo parlando. Potrebbero essere muri di recinzione o terrazzamenti che sono stati fatti per altri motivi, quindi anche se sono interessanti, diciamo, non risolvono la questione che ci siamo posti. Quindi proseguiamo. Il mio obiettivo è questa collina. Dietro questa collina, ho un po' controllando col drone, ho notato che c'erano, diciamo, ammucchiamenti di pietre sospetti, quindi ho detto andiamo a vedere qua dietro. Tenete presente che la tomba della prima parte è praticamente dietro questa collina, quindi non siamo molto lontani, ecco, dagli indizi di cui ho parlato nella prima puntata. Qua giù adesso io vedo, intanto vi faccio vedere anche, se la vedete qua, il panorama. Quella è San Vito. Questa zona comunque è ricca di siti archeologici, sia da questo lato che dall'altra parte. Ci sono diversi nuraghi. Lì in quella cima, per esempio, il nuraghe Sant'Antioco, dove tra l'altro ho trovato anche resti di fusione dei metalli, così come a San Rosadua. Vabbè, comunque non perdiamoci in chiacchiere e proseguiamo verso l'infinito o verso l'ignoto. Vedete qua, dopo questo cespugliato verde, si vede quel mucchio di pietre. Stiamo parlando di lì. Allora, intanto ecco qua. Ne ho trovato uno. Vediamo se ne trovo qualcun altro. Adesso mi avvicino per farvelo vedere. Questo sicuramente se l'è portato giù l'acqua durante le piogge. Un pezzo di una scodella, sicuramente di una brocca, comunque argilla e terracotta lavorata, quindi sicuramente è fatta dall'uomo. Poi bisognerebbe capire l'epoca in cui è stato costruito, se è più recente oppure se è contestuale magari a quello che io penso. Però un indizio del passaggio dell'uomo ce l'abbiamo. Qui è tutto pieno di pietre crollate, cioè di pietre sicuramente portate giù dall'acqua, quindi magari in mezzo si nascondono dei pezzi di ceramica. Intanto una pietra di fiume, che qua non ci sa fare niente, è sicuramente stata portata da qualcuno. Quindi cerco tra tutte queste pietroline se c'è qualche pezzo di cocio, di qualche pezzo di terracotta. Eccolo là, Cassau. Eccolo qua, anzi guarda, 3. Questi sono proprio dei grumi. Questo è un grumo di argilla.
questo invece è un pezzo un po' più grosso, potrebbe essere una tegola, potrebbe essere anche una stoviglia grossa, non so, ci vorrebbe qualche tecnico per esaminarla. E poi eccolo qua, guardate qui, questo è piccolissimo, un altro pezzettino, guardate la grana è molto grezza, all'interno ci sono molte pietroline, quindi diciamo la lavorazione non è raffinata. E poi il colore è rosso, bello, e bisognerebbe contestualizzarli, però ecco, diciamo che ci sono tracce di frequentazione dell'uomo, quindi un po' intanto qui tutto intorno continuano a esserci tracce di muri a livelli, come se ci fossero dei terrazzi, dei terrazzamenti su questa collina. L'unica cosa che mi colpisce è che comunque questa zona qui è esposta al maestrale, un vento che qua soffia forte e anche per lunghi periodi dell'anno, quindi mi sembra strano che abbiano edificato di solito sono sempre zone protette, però avranno avuto le loro buone ragioni. Andiamo avanti. Vedete, anche qua ci sono tracce, sì, di muri, qua lì è evidente. Poi ci sono molte pietre, c'è un accumulo di pietre veramente notevole, quindi c'è sicuramente la mano dell'uomo. Sì, la cosa che un po' mi rammarica è che per ora, diciamo, tutti i grumi che ho trovato sono tutti di piccole dimensioni, molto molto piccoli, e quindi sono anche difficili da leggere. Proseguo e vediamo un po' se riusciamo a trovare qualcosa di più concreto. Allora, sono arrivato, diciamo, alla zona che mi ero prefissato. Qua c'è un grosso accumulo di pietre, molte sono cadute sicuramente da su, si sono accumulate qua perché hanno trovato sicuramente un ostacolo, quindi adesso io continuerò a guardare qua intorno, cercherò ancora qualche traccia, anche se ormai diciamo che il sito l'ho visitato quasi tutto, mi manca un pezzo lassù, ma col drone poi ho visto che più o meno la storia si ripete, e quindi vedo se riesco a trovare anche qua, anzi, vedi, a proposito, eccolo qua, un altro l'ho trovato, anche questo molto grezzo, con dentro è un po' più scuro. Vedete anche la dimensione è abbastanza sottile, molto grezzo, molte impurità nell'impasto. Direi che se avevamo bisogno di confermare la presenza dell'uomo, questo l'abbiamo fatto. Ora il lavoro da fare non è più nelle nostre competenze, bisognerà capire anche la contestualizzazione di questi coci che sono stati trovati, di questi resti di muri, ma lì ci sarebbe bisogno della parola di un esperto. Io continuo a farmi un giro, vedo un po' se trovo qualche altra cosa. Nel frattempo vi saluto, vi ringrazio e vi do appuntamento alla prossima puntata. Continuate a seguirci e sostenerci, che per noi è importante. Grazie, da Muravera è tutto, alla prossima, ciao.